cosa è successo nel 2001? Perché io mi sono segnato 2001 veniamo contattati dal Festival della canzone dialettale a Sanremo. Facevano una manifestazione al mare, Ospedaletti, che è praticamente Sanremo però attaccata. No? C'era un gruppo per ogni regione. E quindi noi avevamo fatto una canzone in sardo, in Noghe, che parlava di un uomo che scappava dalla propria terra per questioni di faida. Noi abbiamo questo senso di appartenenza forte e in punto di morte voleva morire nella sua terra. E veniamo contattati a rappresentare la Sardegna. Arriviamo lì e vinciamo. Tutto pagato? Come funziona? Pagato, sì, tutto pagato, sì. Arriviamo lì e vinciamo il primo premio come pezzo migliore, sì. E quanti erano i partecipanti? Erano 20, uno per ogni regione. Ah, beh, certo. C'erano il Luna Pop, c'era Enzo Gragnaniello, c'era Vittorio Descalzi, che era il coso dei New Trolls. Sì. Insomma, c'era un bel... E l'avete vinto voi? Sì. Che cosa avete vinto, Ignas? Abbiamo vinto 2 delfini. Sì? Veri? Con la vasca? Magari, che sorridono. Che sorridono come questi Deny Nud. No, questi 2 delfini che ce li ho ancora a casa. Però, bella soddisfazione, no? Sì, bello. Avevamo le Laune da Sverel, la fisarmonica. Non più campionate non dopo il 2000, abbi pazienza.